Musica Mi ha fatto un po' arrabbiare, però è forzina, mi ha fatto arrabbiare la piccola. Rauligno, hai il satto o qualche pallone? No, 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 no. Sire, sei contento che ti ho portato qui a Venezia a vincere il Lordo? E non volevate venire a Venezia? Non volevate venire? Proprio dei coglioni! Le vongole! Ci sono tre moschettieri... Chi è D'Artagnan di voi? Io sono Amos È Sira il D'Artagnan Quello di Roma della Fontana dei Tremi Lui è Portos Lui è Portos Quattro i soldi della Fontana Per me non sa che sono di Porto D'Artagnan Quattro i soldi